4 operatori sociosanitari che prestavano servizio nella casa di riposo monumento ai caduti in guerra di San Donà di Piave sono stati arrestati all'alba dai carabinieri. Sono indagati per concorso in maltrattamenti aggravati a danno degli anziani ospiti della struttura. 2 sono stati portati in carcere, 2 sono gli arresti domiciliari, ma non è tutto. Nell'ambito della stessa indagine, lo scorso novembre i militari avevano eseguito un'ordinanza di applicazione di custodia cautelare in carcere nei confronti di un altro indagato, un operatore sociosanitario della stessa struttura, ritenuto responsabile di violenza sessuale aggravata e continuata. Una vicenda che ha visto anche la collaborazione dell'US4 e dell'amministrazione. Noi eravamo a conoscenza delle indagini, abbiamo collaborato con l'autorità e con la direzione della struttura che si era attivata. Chiaramente i nostri controlli sono periodici e continueranno, perché anche questo permette di evidenziare rapidamente eventuali situazioni anomale. La nostra indignazione nei confronti di queste persone che si sono macchiate di questi reati è assolutamente necessaria e auspichiamo insomma che queste persone non abbiano più avere nulla a che fare con persone in situazione di bisogno. Da una parte ci dovranno essere anche delle prese di posizione, delle indagini rivolte dalla stessa azienda nei confronti di responsabili per capire come è potuto accadere. E dall'altra però ci tengo anche a esprimere gratitudine per tutti quegli operatori che ogni giorno con passione e dedizione si prendono cura dei nostri anziani. In ogni caso il Comune si riserverà certo anche di costituirsi parte civile per, tra le altre cose, oltre la sofferenza, anche il danno d'immagine che è stato provocato. Le indagini iniziate lo scorso ottobre hanno visto anche la collaborazione della struttura coinvolta. Tutto è avvenuto a galla con l'operazione di riorganizzazione interna che abbiamo inteso apportare durante l'estate e da lì sono arrivate le prime segnalazioni, i primi sentori. Gli indizi raccolti hanno permesso ai militari di acquisire un solido quadro indiziario a carico degli indagati, anche attraverso file audio e video dei continui maltrattamenti che subivano gli anziani, sia fisici che psicologici. I dipendenti della struttura, coinvolti a vario titolo nell'indagine, sono 9.